3, 6, 5, 4, 3, 2, 1, viva, forza ragazzi, forza, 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 forza grande Ricci, forza, forza, no, tu, aspetta, allora, aspetta, facciamo un'arrivo così, andavamo un po' più indietro, certo che magari lui è più in forma, però, forse, eh, però, dai, allora, facciamo un bel arrivo qui in mezzo, mettete in...